Ragazzi, buongiorno o buonanotte, sono le 4 del mattino, domenica 2 agosto e noi siamo a Semonzo del Grappa. Oggi secondo giorno in vita mia qui, la prima volta con la bici da corsa al Giro d'Italia. Oggi invece ci viviamo il Monte Grappa nella sua naturalezza. A primo impatto potrebbe sembrare, vista la mappa, un semplice giro salendo da Semonzo e scendendo per la Cadorna, invece ci sono un sacco di sfumature gravel bellissime che meritano di essere viste secondo me, quindi adesso via, ci scaldiamo e poi iniziamo a salire subito. Quando si approccia alla salita diciamo che la schermata del Garmin non è particolarmente rassicurante con 19 km e 1000 e passa di dislivello. Oggi siamo con Fox che ci fa compagnia e insomma qualche chilometro che saliamo. L'idea è quella di arrivare zona Campocroce con l'alba, dovrebbe essere molto bello. Ci arriviamo tramite strada sterrata se non erro. Sì, facciamo un pezzo a Maiga Coston per sbucare fuori Campocroce, quindi sì. Perfetto, quindi dovrebbe essere molto figo. Ci facciamo i primi chilometri sull'asfalto per scremare un po' di dislivello anche, e poi perché credo non ci siano alternative dal basso qui. Nel frattempo abbiamo una vista bellissima qui sulla pianura con tutti i paesini illuminati. Siamo al settimo tornante, si comincia a vedere dietro là una prima timidissima luce. Niente, continuiamo la nostra salita. È pazzesco perché c'è un via vai di macchine su e giù, anche qualche ciclista. Pensavo di avere l'esclusiva e invece ce n'è di gente. Non manca poi tantissimo alla svolta per entrare nello sterrato e comincia a sentirsi un'arietta veramente piacevole, si respira bene, ci sono 25 gradi, giornate calde. Abbiamo fatto proprio per cercare di riuscire a pedalare stando bene. Ma che colori che ci sono! Guarda, man mano che si sale la vegetazione è sempre meno, come potete vedere, la luce sempre di più, c'è questo colore rosso nel cielo che è veramente bellissimo. Tutto perfetto per il momento. 11 km 400 metri alla fine, prima deviazione dalla strada principale, si va in direzione Sterrato e Malghe. Ciao! Belle tranquille. Abbiamo entrambi spento le luci perché la luce è arrivata. Dopo Campocroce si sale ancora un pelino per l'asfalto, poca roba, e poi deviazione a destra e si entra in questa strada qui bianca che ci accompagnerà fino in cima. Com'è Fox? Bene, bene. Bene? Come si sta? Meglio adesso, dai. Sì. È una roba folle, ci sono 20 gradi, stiamo facendo proprio una bella pedalata e come avevo detto nel video dell'altopiano, girare con chi conosce bene il luogo in cui ci si trova è tutta un'altra roba e lui è decisamente local legend del Monte Grappa. Pensate che l'ha fatto stanotte con me e ieri notte
durante un evento, quindi siamo in una botte di ferro. Strada bianca terminata, siamo ritornati sulla strada principale, anche se poi alla fine torneremo un po' nello sterrato. Ormai Fox ci siamo, 3 km. Ma adesso facciamo un ghirigoro, perché ho visto la traccia tua che non fa un pezzo. Quindi c'è uno special guest. Ottimo. Non giriamo qua. Niente. Andiamo via dritti. Sì, tanto per far arrabbiare il Garmin che adesso mi dirà fuori traccia. Guardate che figata la salita che sale da Semonzo. Tanta roba c'ho. Con il sole che da qua dietro vedremo che roba. Questi posti qua con questi colori ti scatenano emozioni veramente forti. Questa è la deviazione che ci ha fatto fare. Come vedete dietro di me ci sono colori pazzeschi. Adesso tiro fuori il drone perché qua c'è altro che da filmare. Pensate che bella la gravel, ragazzi. Ho fatto tutta la parte di asfalto all'inizio e adesso siamo nello sterrato e ce la stiamo godendo tutta. Figata sta deviazione. 1,5 chilometri, tornati sull'asfalto, mancano 2 tornanti, ormai ci siamo. Che bello quando fai queste cose qua partendo col buio. Siamo partiti alle 4, sono quasi le 7 e è figo perché il cambio di colori, di luce e tutto quanto ti sembra di vivere 3 giornate nel giro di poche ore. Rifugio Bassano qui davanti. C'è una manifestazione oggi, la prima domenica di agosto, dicevano, in ricordo degli alpini, ma spero tanto che ci lasciano passare perché sarebbe proprio un peccato dover tornare. Vai, offro io. Bene signori, breve recap: 22 km, 1660 di dislivello, 2 ore e 25 che pedaliamo, quindi siamo in perfetto orario, ci hanno lasciato passare. Da Rifugio Bassano abbiamo preso un caffettino, una cochina, andiamo verso la ex base NATO e da qua inizia la parte veramente gravel, quella un po' più bella, non che la prima parte sia stata brutta, Deviazione a sinistra, qui una traccia di circa 1 metro, un po' esposta, quindi se venite in mountain bike assolutamente nessun problema. Se venite in gravel, state un po' attenti ai sassi qui che ci sono, che non vi faccia una scartata la bici e mi finite giù. Non potrei mai permettermi di perdere dei follower. Ehi là. Stavamo analizzando che ho il sacrario qui davanti e vederlo da questa prospettiva qua, effettivamente dalle foto non si vede mai, eppure è quasi più bello da qua che da Rifugio Bassano. Se pensiamo che ce l'ho veramente vicino casa, perché in 40 minuti in macchina sono a Bassano e da lì comincio a salire, l'ho sempre frequentato troppo poco questo posto qua. Tricky,
E dopo esserci divertiti parecchio in discesa, adesso è tempo di ricominciare a salire con 3 km e 200 metri di dislivello circa, in questa vallettina qui che ci porta a fare i colli alti, giusto? Esatto. E poi fondamentalmente cominciamo a scendere, mancheranno circa 400 metri di dislivello che è suddiviso tutto in alcuni su e giù. Il grosso l'abbiamo fatto, adesso si gode in questi boschi qua. Quella salita lì di cui vi parlavo poco fa finisce con questi strappi qui che non sono banali, non sono neanche ripidissimi onestamente, però qui i rapporti della gravel chiaramente si fanno sentire. Con questi scenari qui la fatica si sente molto meno. Discesa dal Colle Asolone abbiamo veramente goduto, bellissima, super scorrevole, a parte un pezzettino qui in fondo che aveva del sasso, quindi bisogna stare un po' attenti, però nulla di impossibile. Si ricomincia a salire, ultimi metri di dislivello e basta, poi è finita. Signori, ore 9:30, abbiamo ufficialmente terminato il dislivello di oggi, la salita. Adesso scendiamo per questa stradina qui, bianca, scorrevolissima, e andiamo a prenderci la Cadorna per gli ultimi chilometri di discesa. Mi riferisce Fox che questa qui si chiama Strada delle Penisie ed è la prima strada del brevetto mountain bike. Da in fondo a sopra sono esattamente 40 km di sterrato, quindi veramente lunga, veramente bella e per il momento anche abbastanza fresca, si sta benissimo. Ragazzi, è stato un lungo viaggio, 4 ore e 35 per concludere questo anello bellissimo. Niente, veramente paesaggi pazzeschi, sole, adesso fa veramente caldo, ma prima c'era esattamente la metà dei gradi che ci sono adesso, perché sono le 10 in punto. Noi abbiamo finito e ci sono 40 gradi. Spero che il video vi sia piaciuto. Grazie Fox!